Anche se in realtà l'entro sono diventato un po' cringe, ma shhh E ciao a tutti ragazzi, oggi siamo qui sulle best way pixel signori con il signor Gagarin Da tantissimo tempo che non giochiamo a my god E niente, andremo a fare delle bedwars con il signor Gagarin appunto E niente, è bella, buona visione Quelle ragazze le devo capire, che io ho scelto il click Oh no, sono caduto davvero Oh yeah, che bello Va bene, mi sono fatto i blocchi Oh coglione Basta, li ho uccisi Il mezzo cuore, la leggenda il mezzo cuore continua Dopo anni Beh, che dire Ben tornati sul canale Best way to return to youtube Esatto Ma io buono Ce la fai a massare quella tizia? Su Ci sono i rossi pure No, i rossi Eh, sì Morto pure il rosso Ragazzi, oggi i vicini di casa mi spaccheranno il culo Sua madre è davvero brava A fare i biscotti Lascio, signori, omigod Oddio, oddio Oddio, ho capito che mappa Ne merda Si, ne hanno aggiunte tante che io non ho mai giocato Perché You know, i pixel now is for kids No Sono caduto, i gialli stanno facendo il ponte Ehm, no, una è morta Sta arrivando anch'io Non è vero, sta arrivando da me Forse lui, wait Si Vieni qua Madonna Ok Si è uscito magari quello con i materiali Sono contento No E invece Stanno sentendo di nuovo da qua Oh sì Vieni a darmi un mano Non arrivo Mi sono preso la nuova Diadio Ciao Giuseppe Facciamo il gioco Facciamo finta che ti scarichi Sto porco Mi sto Ok, ammazzalo Bravissimo Io distruggo il letto Vai Sfonda, sfonda, sfonda Ha fatto Nice No Voleva ammazzarmi lui Oh cazzo Aiuto Ah Sucate Tutti e due Oh Signori che cazzo ho fatto Aiuto Su Su Muori Oh my god Che cazzo ho fatto Riga ma davvero Oddio Oddio Ma quando mi esce un'altra giocata così Aiuto Non esce Aiuto No vabbè Ah riga buongior 150.000 like 150.000 like Ma 200 più questa giocata comunque Cioè non vogliamo dirlo Comunque sì raga Cioè 150.000 like Faccio una giocata Così di nuovo Su Muovetevi Sali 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 Ho due blocchi zio Salgo La cosa che mi fa ridere è che noi non stiamo per niente guardando La base nostra Ma non ci serve il letto Tanto Ah mi sono trovato in white at 100 Eh mazza Easy Ah ah c'è il blu dietro Ma che cazzo mi stanno facendo segno di team ma sono coglioni No non vogliono fare team fidati Ok il blu è morto Mi hanno inculato a me Ti inculerò non che te sei sicuro Siamo sicuri? Siamo sicuri? Sì proprio cioè Ok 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 Cioè Sì Va bene Ma siamo alla prossima partita signori I green si sono disconnessi Siamo in white Perfetto Abbiamo vinto Grazie per Grazie per aver visto il video ragazzi Però vi sia piaciuto Signore Oh my god abbiamo già vinto Inizia partita Si sono disconnessi Attento No Vabbè Che scazzamente palla Giuseppe Io mi dissocio Vado da io qua Io mi dissocio Stanno venendo Aiuto Mi dissocio No nel senso stanno facendo il ponte Vabbè c'è non ha mai che fare biscotti questo E niente Stanno arrivando Mi stanno Eh no Stanno andando dai gialli No vabbè Sti Vabbè Buono per noi cioè Nel senso Butta via Nel senso Nel senso che Un altro giallo è morto Perché l'avete solo uccidite Esatto Si è visto tutta la vita davanti Appena mi ha guardato Ok ci sono i grey che forse ci bussano Come checco Quindi io salgo al centro E li racccio come checco Ok dai blu vai No vado dai grey Dai grey Perfetto Aspetta che c'è un grey qua Che vuole venire in base nostra Su strums Sono curioso di sapere se i grey c'hanno Al ponte Oh cazzo C'ha rotto il letto No cosa come perché quando Vabbè Va glascio per te checco Ma mi sono gioco checco Questa è da buttare La partita E niente Alt f4 No L'avrà finito il colloquio di lavoro questo No Ah regà buongiorno Benvenuti in un nuovo colloquio Cioè nel senso In una partita Oh my god In una seconda partita Giusto signor Io ora O in un nuovo colloquio Nuovo colloquio Oppure Una partita E allora No zio sto ridendo Perché mi sto immaginando Me stesso Che nel mentre che lui fa il colloquio Io cado dalla sedia E poi mi immagino Mi immagino La clip Della tizia che si stava facendo Il video del trucco In California E poi c'è stato un terremoto No che tipo Tutto il palazzo E tutta la roba che stava dentro casa Gli è crollato addosso E mi sto immaginando Lui Che gli è casca tutto a pezzi Per colpa mia Come c'è una rotoletta Zio stambatelo Ma porca Ma così Vabbè le ho rotto lì Loro io Scazzamente Viene a te Molto probabilmente Attento Oh no Ma cosa ho visto Pog jump Cheap Seria Lo rubiamo All around me Familiar Faces Worn out Ciao!